Dal Vangelo secondo Luca. Una buona domenica a tutti. Siamo alla fine dell'anno liturgico e questo ci rimanda alla conclusione della nostra vita e anche a una riflessione sul destino ultimo della storia di questo mondo. Se noi corriamo le pagine dei libri di storia, noi vediamo il succedersi di tanti regni che hanno avuto il loro momento di gloria e poi sono andati sgretolandosi, lasciando dietro di sé anche molte tracce di sangue, ricordi di guerre, di violenze, di crudeltà. Pensiamo agli Assiri, poi sono succeduti i Babilonesi, poi i Persiani, poi pensiamo agli Egiziani, i Romani. I regni di questo mondo sono tutti così, passano. Dopo un po' scompaiono. La domanda: non ce n'è uno che rimane, perché chiaramente noi vorremmo appartenere a un regno che non tramonta, ed è una riflessione saggia questa, perché vogliamo inserire la nostra vita in un progetto che rimane, non in un progetto che poi viene cancellato. Vogliamo che rimanga qualcosa del nostro passaggio in questo mondo. La parola di Dio di oggi risponde proprio a questo interrogativo e ci indica il regno che rimane per sempre, quello al quale è saggio unire la propria vita. Lungo i secoli purtroppo questo regno, ed è il regno di Gesù di Nazaret, il regno di Cristo, purtroppo lungo i secoli questo regno è stato equivocato spesso, e molte volte è stato difficile da distinguere dai regni di questo mondo. Lo stesso sfarzo, la stessa ricerca degli onori, del potere, delle ricchezze, del peso politico. Non dobbiamo meravigliarci di queste debolezze dei discepoli di Gesù che hanno voluto costruire il regno di Dio e il regno di Cristo sul modello dei regni di questo mondo. Anche Gesù è stato tentato di lasciarsi coinvolgere in questa competizione con le grandezze di questo mondo. Difatti, siamo alla fine del Vangelo secondo Luca, ma all'inizio Luca ci ha presentato con 3 parabole la sintesi della lotta contro il maligno che Gesù ha condotto non per 40 giorni, ma durante tutta la sua vita. È durante tutta la sua vita che Gesù è stato tentato di costruire anche lui il suo regno sul modello dei regni di questo mondo. Troviamo nella seconda delle parabole con cui l'Evangelista ci presenta le tentazioni di Gesù la proposta del maligno fatta a Gesù di conquistarsi un regno di questo mondo. Questo suggerimento il maligno gliel'ha presentato in questi termini: tu Gesù sei una persona intelligente, capace, sai muovere le folle, tu hai tutte le capacità per essere grande, per avere successo, e io ti darò la gloria. È il maligno, perché è il maligno che ha in mano quei regni potenti di questo mondo. Dice a Gesù: se tu vuoi diventare grande, devi adorare me, cioè devi dare ascolto ai miei suggerimenti. Cosa devi essere capace di fare? Devi anche essere disposto a ingannare, sedurre, saper sfruttare, perché se sei onesto e pensi al bene degli altri, tu non vai lontano. Allora, la proposta può essere riassunta con queste parole: pensa a te stesso. Devi star bene tu, guarda a essere felice, per essere felice devi andare in alto. Se tu ti metti a servire e pensi agli altri, tu non sarai mai nessuno. E notiamo come il maligno si presenta non come nemico, come avversario, ma come uno che vuole il tuo bene,
il maligno si è presentato a Gesù dicendogli: io ti voglio aiutare ad avere successo, voglio insegnarti a realizzare la tua vita. Bene, nel brano evangelico di oggi c'è l'ultimo tentativo del maligno per distogliere Gesù dal suo progetto, dal suo disegno di regno, per farlo recedere dalla sua proposta di mondo nuovo. Di questo regno Gesù ha parlato fin dall'inizio della sua vita pubblica. Sulla sua bocca il tema del regno di Dio ritorna ben 90 volte. Di quale regalità parlava Gesù? È una regalità che non è facile da capire. Ha mandato in tilt la testa di Pilato perché la sua proposta di regno, che è quel regno che rimane, se siamo saggi noi dovremmo dare l'adesione a questo regno, è troppo diversa da quella che Pilato aveva in mente. Lui conosceva un'unica regalità, quella di Tiberio che dominava il mondo. Non conosceva un altro modello. Nel Vangelo di oggi viene presentata in modo che è inequivocabile la nuova regalità. È il racconto dell'intronizzazione di Cristo come Re. Da questo trono non verrà mai detronizzato. Gli altri regni scompaiono. Quello di Cristo non scompare. Sentiamo. Dopo che ebbero crocifisso Gesù, il popolo stava a vedere. I capi, invece, lo deridevano dicendo: «Ha salvato altri, salvi se stesso, se è lui il Cristo di Dio, l'eletto». Anche i soldati lo deridevano. Gli si accostavano per porgergli dell'aceto e dicevano: «Se tu sei il re dei Giudei, salva te stesso». Sopra di lui c'era anche una scritta: «Costui è il re dei Giudei». L'immagine che vedete sullo sfondo ci parla di una regalità completamente diversa da quella intesa da Pilato. Non trovate nulla di ciò che caratterizza l'intronizzazione di un re di questo mondo. È impossibile equivocare perché siamo agli antipodi dei regni proposti dal maligno. Osserviamo. Il luogo non è un palazzo, è il Calvario, dove avvenivano le esecuzioni degli schiavi. Solo loro finivano sulla croce. Non un dominatore, quindi, ma un servo. Il trono è una croce. Se Gesù avesse dato retta al maligno, non sarebbe finito in questo modo. Il trono sarebbe stato quello dei re di questo mondo. Ha fatto la scelta opposta. Paludamenti di porpora di cui si rivestivano i sovrani, di cui facevano sfoggio, che hanno fatto sfoggio anche i discepoli di Gesù quando hanno voluto costruire il regno di Dio sul modello dei regni di questo mondo. Qui non ci sono nessun paludamento, è nudo questo re. Non è attorniato dalle guardie del corpo. Al suo fianco ci sono 2 malfattori che sono condannati alla sua stessa pena. La corona è di spine, la vedete? Dopo la conquista di Gerusalemme avevano pensato di coronare il re Baldovino sul Calvario. Avevano fatto una crociata per conquistare questo luogo santo e, come segno del trionfo, volevano incoronare Baldovino proprio sul Calvario. Meno male che qualcuno ha avuto un ripensamento e non è stato compiuto un gesto che sarebbe stato blasfemo. E allora si scelse di incoronarlo nella Basilica di Betlemme il 25 di dicembre del 1100. I paggi, gli assistenti, i cortigiani che acclamano il vincitore, il sovrano,
non ci sono. Osserviamo chi c'è ai piedi di questo trono. Ci sono 3 gruppi di persone. C'è il popolo. Cosa fa? Luca è tenero con il popolo, non dice che insultava, il popolo non capisce, sembra non rendersi conto di ciò che sta accadendo, non capisce perché un uomo muore senza reagire, sa essere considerato il re tanto atteso. È perplesso. Poi subito dopo Luca nota che le folle che erano accorse, ripensando a quanto era accaduto, se ne allontanavano battendosi il petto. Rappresentano tutta quella gente che sarebbe anche disposta a seguire, ma vuole prima capire chi è questo re. Ecco la responsabilità di coloro che hanno il compito di presentare questa nuova regalità. Devono averla capita bene, devono aver dato la loro adesione in modo da far comprendere a tutti che questo è il regno che rimane. Invece purtroppo queste folle le vediamo allo sbando, non capiscono. Coloro che dovevano essere le guide spirituali del popolo, che erano state preparate dai profeti, dovevano indicare a tutta la gente è questo il Messia di Dio. No, la gente si allontana, non capisce. Potrebbe ripetersi anche oggi se coloro che sono incaricati di portare al mondo la luce di questo nuovo regno non lo fanno. Ci sono poi i capi. Questi appartengono al mondo antico, ai dominatori. Questi cosa fanno? Deridono questa regalità e dicono: ha salvato gli altri, salvi se stesso. Io ci ho insistito prima su questa espressione del maligno, il quale aveva detto a Gesù: se vuoi essere grande, pensa a te stesso, non pensare agli altri. Tu devi arricchirti, devi essere potente, farti servire, ne hai tutte le capacità. Qui torna la stessa tentazione, è sempre il maligno che si serve adesso dei capi. Salvi se stesso, se è il Cristo l'eletto. Questi sono i veri responsabili di coloro che hanno tentato di spegnere fin dall'inizio questo sorgere del nuovo regno. Perché Gesù non scende dalla croce? Perché non compie un miracolo? Avrebbe mostrato il Dio forte, che era quello in cui loro credevano, ma non è questo il Dio di Gesù. Il Dio di Gesù non è il dominatore, il Dio di Gesù è il servo dell'uomo. La proposta del maligno, quindi, pensa a te stesso. Se noi vogliamo appartenere al regno di Gesù, dobbiamo fare attenzione a questa proposta che il maligno ci fa continuamente, ma è quella poi che ci inserisce nei regni che scompaiono. Non rimarrebbe nulla della nostra vita se noi pensiamo a noi stessi. I soldati, terzo gruppo, lo deridono e si accostavano per porgergli l'accetto. Chi sono costoro? Si tratta di poveri uomini che erano stati strappati dalle loro famiglie ed erano stati mandati per pochi soldi a commettere violenze contro un popolo dalla lingua, dai costumi, dalla religione differenti. Non erano romani, venivano dalla Siria. Lontani, lungi dalle loro mogli, dai figli, dagli amici, avevano smarrito tutti i sentimenti umani e si sfogavano contro uno più debole di loro. Angariavano i più deboli. Più che colpevoli erano vittime della folle logica del mondo antico, quel mondo che conta sulla forza. Erano stati educati ad apprezzare coloro che vincevano, coloro che erano più forti degli altri. E anche loro dicevano a Gesù: se tu sei re di Giudei, salva te stesso, pensa a te stesso. Di nuovo l'incarnazione della proposta del maligno. Anche loro quindi fanno questa proposta. Vediamo adesso
l'iscrizione che è stata posta sopra Gesù. Costui è il re dei Giudei. È tutta una parodia della regalità di questo mondo. Si attendevano un re figlio di Davide. Questa è l'unica regalità che rivela la gloria di Dio, il volto di Dio che è amore incondizionato. Questi è il re, colui che dà inizio a un regno che non verrà mai cancellato, il regno dell'amore. Lo vogliamo contemplare nell'icona del nymphos, lo sposo. C'è scritto in greco «ho basileus tes doxes», il re della gloria, il vero re. Contempliamo il suo volto, perché è dal volto che si riconosce chi è una persona. Riconosciamo questo re, osserviamo i suoi occhi. Sono chiusi, è dormiente. Ha concluso la sua giornata, che è stata una giornata in cui non ha mai pensato a se stesso. Ha pensato solo all'amore all'uomo. Ha donato tutta la sua vita per dare inizio a un mondo realmente umano, un mondo che rispecchi la presenza di questo DNA divino che lui ha introdotto nel cuore di ogni uomo. La sua bocca è chiusa perché ha detto tutto quello che doveva dire. Ci ha lasciato il suo Vangelo, il suo messaggio di amore e l'ha incarnato nella sua persona con tutta la sua vita. Ha detto tutto, non c'è nulla da aggiungere. Lì abbiamo la proposta di regno nuovo in quella persona. La tomba, notiamolo, è un ambone. È da lì che viene annunciata questa parola, questa proposta di mondo e di uomo nuovo. È la verità sull'uomo. Lui ha annunciato l'uomo vero con la sua persona. Chi non assomiglia a quest'uomo è un preumano. È quello che segue ancora quegli istinti che abbiamo ereditato dai nostri antenati. Non ha più nulla da dire, ha detto tutto sull'amore di Dio. Ecco l'agnello. Nell'Eucaristia ci verrà presentato questo re, che è l'agnello. Non è un lupo che sbrana, è colui che dona tutto se stesso. Quando noi ci accostiamo a mangiare quel pane, a bere quel calice, vuol dire che noi accettiamo questo nuovo regno e ripudiamo tutti i regni antichi. Abbiamo contemplato ciò che avviene ai piedi della croce, poi abbiamo considerato l'iscrizione posta sopra e l'agnello che invita alle nozze. Osserviamo adesso che cosa accade ai lati della croce. Uno dei malfattori, appesi alla croce, lo insultava. «Non sei tu il Cristo? Salva te stesso e noi». L'altro invece lo rimproverava dicendo: «Non hai alcun timore di Dio, tu che sei condannato alla stessa pena. Noi, giustamente, perché riceviamo quello che abbiamo meritato per le nostre azioni. Egli invece non ha fatto nulla di male». E disse: «Gesù, ricordati di me quando entrerai nel tuo regno». Gli rispose: «In verità io ti dico, oggi con me sarai nel paradiso». Accanto alla croce di Gesù ci sono due criminali che hanno ammazzato. E il primo ragiona come il maligno. Dice a Gesù: salva te stesso. E anche noi. Significa, se tu riesci a salvare te stesso, noi continuiamo a costruire quei regni in cui abbiamo sempre creduto. Tu non ci hai creduto, noi sì. Ma se tu salvi anche noi,
vedrai che facciamo qualcosa di grande. È la terza volta che viene proposta a Gesù la stessa tentazione che lo ha accompagnato per tutta la vita. Se tu vuoi essere grande, vuoi star bene, pensa a te stesso. E anche noi. La vita, dice il maligno attraverso questo criminale che è al fianco di Gesù, la vita te la devi tenere, non va donata. Ecco, l'opposizione fra i due regni, quello del regno che ti propone pensare a te stesso, salva la tua vita, e la proposta del regno nuovo che fa Gesù, dona la tua vita. L'altro malfattore, che ha cominciato a capire la proposta di regno nuovo che fa Gesù, rimprovera il suo collega di crimini e dice: tu non hai timore di Dio, tu fai una scelta che non tiene conto di quella che è la proposta del Creatore. E poi si rivolge a Gesù: ricordati di me quando entrerai nel tuo regno. Lo chiama per nome. Gesù non lo sente come un sovrano di fronte al quale ci si deve inginocchiare e tremare. No, lo chiama per nome perché lo sente come un amico. E Gesù infatti non si è mai presentato come un sovrano, ma sempre come un servo, come un compagno di viaggio che ti vuole accompagnare nel mondo nuovo, nel regno che lui ha annunciato. E gli dice: in verità ti dico, questa è un'espressione solenne, io ti assicuro, oggi con me sarai nel paradiso. Questo oggi è molto importante perché nel Vangelo secondo Luca ricorre 6 volte. Le vogliamo prendere in considerazione perché sono belle. La prima volta che compare è sulla bocca degli angeli che annunciano la nascita di Gesù, quando l'angelo dice ai pastori: oggi è nato per voi, gli ultimi della società, disprezzati da tutti, voi che non potete entrare nel Tempio perché siete immondi, oggi è cominciato il mondo nuovo, quel mondo in cui coloro che sono come voi adesso vengono accolti nel regno nuovo. Poi compare la seconda volta questo oggi, quando a Nazaret, nella sinagoga, Gesù, dopo aver letto il profeta Isaia, dice: oggi si è compiuta la profezia che avete udito. Inizia oggi l'annuncio del nuovo regno. Terzo oggi, quando Gesù cura il paralitico, che è segno proprio di questa umanità che non riesce a camminare, non riesce ad andare avanti, è bloccata, e la gente di fronte al prodigio compiuto da Gesù dice: oggi abbiamo visto cose straordinarie. Poi 2 oggi molto belli. Quando Gesù incontra Zaccheo a Gerico e gli dice: scendi in fretta da quel sicomoro perché oggi devo fermarmi in casa tua. Devo fermarmi. Il bisogno che Gesù ha di stare con coloro che lui vuole introdurre nel suo regno. Poi di nuovo, sempre con Zaccheo, quando è al banchetto in casa di Zaccheo, Gesù dice: oggi è entrata la salvezza in questa casa. E poi l'ultimo, il sesto oggi, quello più bello che abbiamo appena ascoltato, Gesù che dice a questo criminale: oggi tu sarai con me nel paradiso. Questa parola paradiso ricorre soltanto 3 volte nel Nuovo Testamento. È una parola persiana, apiridaesa, paradiso, e indicava questa espressione il grande giardino tutto verde, il parco con sorgenti d'acqua fresca, alberi frondosi, colmi di frutti, profumi di fiori. E Gesù impiega questa immagine per indicare il nuovo regno nel quale lui vuole introdurre tutti gli uomini, partendo dalla condizione in cui si trovano. Questo primo che riconosce il nuovo re è un criminale.
Gesù non si ricorderà di lui. Lo introduce dentro perché Gesù è venuto a dirci che Dio concede il suo amore non come premio, ma è sempre il suo regalo. È il regno dell'amore di chi ama fino al dono totale di sé. L'odio è stato lanciato contro Gesù, ma dalla croce non è venuto nessun frammento di odio. Dalla croce sono venute soltanto parole di amore e di perdono. Ecco il messaggio che ci viene lanciato alla fine di questo anno liturgico. Contempla nei libri di storia come finiscono i regni di questo mondo e contempla la proposta di regno nuovo che Cristo ti fa dalla croce, da colui che non ha mai pensato a se stesso, ma solo a come rendere felici coloro che lui incontrava nella vita. Se tu scegli questo regno, scegli quel regno che non tramonta. Auguro a tutti una buona domenica e una buona settimana.